Disney Junior presenta un magico momento di The Lion Guard Vesti salva Matoto dalle iene Ma c'è un grande problema in agguato Siamo quasi a casa Oh oh, guarda! Cosa facciamo ora? Mi è venuta un'idea A pana! Coccodrilli davanti, ieni alle spalle Non è mai una buona cosa? Devo dirlo agli altri della guardia Sei pronto per la modalità invisibile? Ci puoi scommettere, Vesti Cucciolo di elefante Addio modalità invisibile Si stanno avvicinando Ehi Matoto, il trucco della proboscide? Oh, sì! Prendi questo, cattivone! Oh, bel colpo! Oh no! Oh, ecco, sei tornato! E hai portato il tuo piccolo amico Errore, Janja! Ha portato tutti i suoi amici Oh no, tu con me! Tutti insieme al fianco Dell'Eterra del Branco! Ion! Sono proprio felice di vederti Mi dispiace di non essere arrivato prima Meglio tardi che mai, giusto, Vesti? Puoi dirlo forte, Vanga Votate, testa di perlo! Votate! Certo, avrebbero più possibilità Se solo uscissero dal fiume Io non glielo dico Ognuno di noi ha un talento speciale E insieme possiamo superare anche i problemi più grandi Divertiti con tanti altri magici momenti E continua a seguire la serie The Lion Guard A Disney Junior Grazie a tutti i nostri amici